Oh, che bella vita per il marinar, sembra navigare quando il muro del mar, me ne infischio se ne infischia, se c'è ne più il vento fischia, perché il tempo se ne infischia pure lui di me. Oh, che bella vita per il marinar, tira sal, palla, insomma l'acqua, barra orza, e di coffa, ed altre espressioni marinaresca, terra per giove. Dove è capitale Iveccio? Iveccio? Tre quarti a bordo, vogate voi della ciurma, saremo in porto in mente, non si dica. Capitalli, peggio, per favore, per favore, mi aiuti. Scusatemi, vi dispiace darmi una mano, per favore. Uii, uii, aiuto, vi prego. Aiutatevi! Gira in tondo, sempre in tondo, asciutati anche tu, e niente più seccante di una corsa in su e in giù. Mara, mara, tonda, testa in basso, campi in su. Non c'è stato inizio e non ci fermeremo, più di correrti, saltar, calciarti, fight the love. Comincia domani, l'altro ieri finirà. Gira, gira in tondo, c'è più busto e sai perché? Non c'è mai nessuno che stia avanti o che stia indietro. Avanti, gira in tondo, prova, c'è anche tu, niente secca meglio di una corsa in su e in giù. Mara, tonda, soldi, ehi tu, non ti seccherai mai in quel modo. Seccarmi? Devi correre con gli altri, è la prima regola in una maratonda. Maratonda? Così va meglio, adesso ti asciugherai in un momento. Nessuno può mai asciugarti in questo modo. Oh, waggini, se io sono già più secco di uno stocco fisso. eh, ma... va bene giorno, forza adesso un po' di animo il coniglio bianco signor coniglio signor coniglio oh, fuori cibo, è freddo, è freddo, è freddo, è freddo, è freddo, è freddo ehi ragazzi, attenti là non date carci a quel bacalò